Cristian, il terzo candidato. Ciao, come ti chiami? Salvo. Salvo, scusa. Da dove vieni? Da Siracusa. Anche tu? Senti, me la faresti una bella pastella e una prova di muscoli? Sì. Bravissimo Sandro, il quarto concorrente. Ciao, da dove vieni? Da Siracusa. Da Siracusa. Senti, tu vieni qui tutti i martedì. No, questa è la mia volta, vengo il sabato. La prima volta tu vieni il sabato, sei un cliente del sabato. Ti piace la musica anni 70? Certo. Ti piace? Senti, sei solo qui stasera? No, solo con le mie amiche. Ma a Tele 1 Tris la guardano i tuoi, certo. Va benissimo. Senti, una prova di muscoli e una passarella. Bravissimo, bravissimo, grazie. Cristian, come siamo? Abbiamo finito? Nessuno più vuole partecipare. Senti, ma te la togli tu la camicia? Eh no, eh no! No, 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 non mi dispiace. Siamo in telecamera, ti devi togliere la camicia. Cristian, scusami se mi permetto. Da Milano con furore. Cristian, per lei? Guarda, la telecamera è là. Qualche sfoglierello. Vogliamo! Voglio una prova di muscoli, Cristian! Girati, girati! Bravissimo, Cristian! Bravissimo! Vi farò sapere le sponsor di chi vince questa gara. I primi due concorrenti faranno la prova a braccio di ferro. Linea alle immagini, ci vediamo fra poco! I don't know, what can I do? What else can I say? It's up to you. I know where I want, just me and you. Can't go on. What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me. No more. What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me. No more. to come. What is love? Buon compreanno a Giuseppe che arriva dalla Calabria qui al Manicù e adesso si va avanti Riempi Pista 1985, The Barsch, It's the Rhythm of the Night Riempi Pista 1985, The Barsch, It's the Rhythm of the Night Riempi Pista 1985, The Barsch, It's the Rhythm of the Night Riempi Pista 1985, The Barsch, It's the Rhythm of the Night Riempi Pista 1985, The Barsch, It's the Rhythm of the Night Lunga notte questa notte, buon compreanno adatto Larry Ritchie Riempi Pista 1985, The Barsch, It's the Rhythm of the Night Riempi Pista 1985, The Barsch, It's the Rhythm of the Night Riempi Pista 자연 a drone Riempi Pist� Riempi Pista direttore Lunga notteaz Riempi Pistica Riempi Pistica Grazie a tutti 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 1987 Grazie a tutti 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 Grazie a tutti